Consolini abbiamo aggiunto le nostre magliette di Halloween anche qui su Roblox ci siamo riusciti e sono una figata pazzesca guardate qua quanto sono belle ovviamente le potete mettere sopra qualsiasi cosa e le trovate in descrizione in questo video quindi andate lì cliccate la trovate ve la potete prendere c'è soltanto un problemino che non ci potevamo far nulla fare spiega pure Esatto purtroppo allora noi le avremmo volute mettere totalmente gratis ma abbiamo notato che Roblox non dà più questa possibilità quindi siamo stati costretti a metterle al minimo di Robux richiesti che era due quindi vi costerà solo due Robux forse per qualcuno sarà un problema però purtroppo non c'erano altre soluzioni abbiamo dovuto fare così Esattamente in ogni caso ci tenevamo a metterle anche su Roblox per dare diciamo la possibilità a chi magari non se la può comprare di comunque averla anche se certo nel personaggio rispetto alla vita reale è diverso però comunque secondo me è una roba carina per festeggiare Halloween e ci fa super piacere Giusto peccato che non possiamo metterla gratis in ogni caso in descrizione ovviamente vi mettiamo anche la campagna ufficiale se non avete ancora preso la maglietta e la volete trovate il link in descrizione quindi andate lì e prendetela in ogni caso oggi giochiamo a Natural Disaster Fere e faremo dei disastri perché la mappa è fatta di disastri naturali e noi esploderemo insieme ad essi E ragazzi come va? Io sono Fere e Niki E sono Stef E oggi siamo qui su Natural Disaster Una mappa che nei secoli e nei secoli in cui noi abbiamo fatto Roblox ci avete sempre chiesto ma che non abbiamo mai portato e non so perché Stef Non ho idea ogni tanto capita questa roba di una mappa che decidiamo così a caso di non portare In ogni caso abbiamo deciso di farla per quanto ho visto l'hanno anche aggiornata un sacchissimo quindi è pieno di disastri possibili e immaginabili Mi stanno spingendo e questo è il primo disastro La gente sta panicando Te lo dico già Te lo dico già Allora Fere guarda il cielo vedi che ci sono un sacco di nuvole Oh cavolo allora andiamo al coperto scusami Brava brava Vieni qui dentro vieni qui dentro dove sei? Sì sono qua con te sono qua con te e c'è pure Tac Teco il Zazza 4825 Tac le Zazza Ciao ciao C'è gente che sta riuscendo a morire senza il disastro naturale Vabbè capita Solo con le giostre cadendo Di tutto e di più Ma anche senza i disastri inciampi cadi e muori Mi sembra logico Soprattutto se hai paura che arrivi un disastro Oddio Fere Il tornado Io mi aspettavo qualcosa di diverso Tiriti forte Steph Ci prenderà Ci prenderà Se viene verso di noi sì Allora io mi sono messa dietro di te Così se qualcuno prende prima te capito Mi sembra giusto proteggermi No rimani lì Steph Ti ho fregata Dai era il mio posto aiuto Fere il tornado è vicinissimo Fere il tornado scappa dall'altro lato Me ne vado me ne vado Me ne vado non possiamo No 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 ha ricambiato Cambia fissa direzione Ok Ce la possiamo fare Dai se stiamo attenti ce la facciamo a schivare il tornado Mi metto dietro la casa Ci siamo ci siamo ci siamo No mi sta venendo addosso Mi sta venendo addosso Mi ha puntato Io mi sposto da qui Ti prego Ti prego non mi prendere Questa tizia secondo me ha perso i capelli Dallo spavento e dal tornado li ha persi Sì esatto Fere ci arriva addosso Aiuto Non vedi No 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 Fere Ancorato dal pavimento E sto bene Sei morta? Sì Allora Io pensavo che fosse una battuta quella del perdere i capelli Capisci? È successo Sai cosa è successo? Sì Che io ho perso i capelli Ok E pensavo quindi di essere morta Ok E invece poi mi sono resa conto Che il mio personaggio era grappato E che se avessi saltato mi sarei salvata Invece capito Era come te di essere già morta E ho lasciato la presa No no A quanto pare Scrivitelo in una nota Se hai un tornado nella vita Ti fa perdere i capelli Puoi perdere i capelli Mi sembra logico E soprattutto resti così Perché io sono rimasto pelato Guarda che bello che sono Esatto Sei provato dal tornado E quindi non ti riprendi più Per sempre Perti pelle Ma è quella di prima E vabbè magari ci sarà un disastro diverso Sì ma io volevo una mappa nuova So che ne ho messe tante nuove Eh lo c'ho Eh però è andata così E quindi ci dobbiamo accontentare Oh no Terremoto Ok lontano dalle cose alte Fere Ok ok Il terremoto è un disastro Te lo dico Lo so lo so Steph è caduta la torre E lo so è normale Ma l'hai vista È caduta proprio Ed era piena di persone sopra Cioè assurdo Se continua così in 30 secondi Non esisterà più nulla Ci saremo soltanto noi per terra Ah Mi arrivano i palazzi a posto La conosci la tattica del girotondo? Cosa? La conosci la tattica del girotondo? No non la voglio sapere Girotondo casca al mondo Casca la terra Tutti giù per terra Quindi se tu giri in tondo Capito? Non ha senso Sì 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 Gira in tondo così Ti sei incartato da solo Perché non aveva senso No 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 Fere gira in tondo Gira in tondo Io di fatto sto benissimo Cioè tutti panicano Io sto facendo un cerchio Su me stesso Tutto il tempo Ti crolla un palazzo in testa Sono morto È successo quello Cosa ti è successo? Mi ha colpito un detrito Mi ha fatto volare in aria Sono caduto E sono morto Vedi questo è quello che succede Quando si gira troppo in tondo Stef No sì sì Non è stata una pura tattica Non è stata una pura tattica Allora Cerco di vederti Che succede? Che mi sono affacciato per vederti dall'alto Aia sto prendendo un sacco di colpi E sono caduto in acqua Ma di nuovo Non pensavo si potesse cadere Ma certo che si può cadere Smettila di cadere e di morire in continuazione Stef Dai Io volevo guardare Fere Non bastano le catastrofi Ti vedo ti vedo ti vedo Farò uno zoom in editing per mirarti Però adesso stai dietro Ok sì un pochino Ogni tanto vedo la tua testa rosa Ce l'ha fatta Siamo una a uno Fere Sì Siamo una a uno Con il tornado ce l'ho fatta io E con il terremoto ce l'hai fatta tu Esatto Mappa diversa Per di più carinissima Questa è bellina Ma sta arrivando un nuvolone incredibile Fere Quanto sarà di nuovo il tornado? Non lo so Secondo me è qualcosa con la pioggia Io andrei al chiuso Fere Ok Il mio presentimento dice di andare al chiuso Quindi andiamo in questa bella casupola Che poi è l'unica Quindi se è qualcosa Quindi sarà sosta Bisognerà pestarsi qui Per rimanere dentro Non ho spinto Ok facile Ok Cioè Aia ho già preso un colpo Come? Steph mi vedi? Mi vedi le convulsioni Steph aiutami Fere Steph aiutami Non riesco a fare Ma ti ha preso un fulmine Ce l'ho fatto Ce l'ho fatto Ok allora dicevo Ce ne stiamo qua alla finestra Guardare i fulmini Esatto Allora in pratica è una tempesta Ci saranno fulmini Ci sarà pioggia Sicuramente anche dentro Non solo fulmini Neanche pioggia Fere Basta Fulmini che prendono qualsiasi cosa E sembrano cattivi Guarda eh Lo vedi? Guarda Hai convinto di ripararsi Ah è scappato Se ne ha corto Però è rimasto l'altro Guarda l'altro Ma c'è impavido Vuole sfidare la sorta È un guest Fere Non ha paura di niente Di nessuno il guest Ok Guarda guarda Uh l'ha sfiorato quel fulmine Ma sta a rischio E poi è qui che ci guarda Guarda la fa molto ridere Ciao guest Qui si sta bene Lì un po' meno eh Sei un po' più a rischio Di noi Qua abbiamo un tetto Sai i fulmini Almeno dentro casa Non arrivano Quindi Non vorrei dire Ma sei un po' in pericolo Ciao Fere Ciao Steph Quanti carri armati hai? Tre carri armati Beh mi sembra No sono quattro Sono tre più un elicottero Ah no si sono quattro Più l'elicottero Scusa cosa vuoi che io Non sappia quanti carri armati Ci sono a casa mia Scusami Non sbaglio mai Però ti volevo chiedere Una cosa Fere Ma sei sicura che dei carri armati Ci possono difendere Da un disastro naturale? Certo Sicura Ti difendono da tutto Io non ne sono così sicuro Poi dipende Perché Oddio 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 il terremoto Vedi questo non è una bella cosa Steph Si stanno spaccando Fere si stanno disintegrando I tuoi carri armati Eh vabbè si Aia Ti sei smontata Fatevi uscire da qui Non ci voglio più stare Tutto bene? Sì tutto bene Vengo da te Vengo da te Eh sì mi si è rotto anche il mio Ciao Fere Vieni Il terremoto è potente Guarda questa volta Faccio una tattica migliore Del girotondo Ok Stiamo qui Qui vedi non c'è nulla Volano detriti Esatto Però più stiamo in un posto Dove non c'è nulla Più è probabile Che i detriti non si prendano Sì ma penso che queste mura Crolleranno infatti Guarda Tutta posta Fere Stanno venendo giù Steph Fere schiva Aiuto Fere schiva Ho visto uno volare in cielo Aiuto Questa mappa è ben peggiore Con il terremoto È ancora più difficile di prima Ti prego sopravvivi Sì perché c'è troppo C'è troppo Anche perché siamo due a due al momento Dato che nell'altra è facilissimo E siamo sopravvissuti entrambi Esatto Aiuto Ok sto bene Mi sto arrivando addosso un muro gigante E ho notato Fere anche a me Vai dalla tua parte Come facciamo? Non lo so Speriamo di sopravvivere Aiuto Mi ho schivato una all'ultima Tutto vicino a me è praticamente morto Eppure continua a salvarsi Assurdo E ce l'abbiamo fatta entrambi Finito Ce l'abbiamo fatta 3 a 3 Fere non ti vuoi arrendere? Non ti vuoi arrendere? Perché non ti vuoi arrendere? Tu non ti vuoi arrendere Ah Che bello Che bello Che bello Aspettiamo qui È una giornata rilassante È una giornata rilassante Certo Poi si è unito a noi Knox Place Non sei felice? Sì anche una sciarpina Io lo sai che apprezzo sempre le sciarpine L'abbiamo nominato e se ne va Esatto Allora Qua in pratica bisogna stare al riparo Anche se poi ho visto la roulotte a fianco alla nostra a volare via Quindi non so se sarà una buona Fere Questo ha già perso vita stando fermo qui dentro Stanno cadendo delle meteore Eh sì Diciamo che un camper non è proprio l'ideale per proteggersi da delle meteore infocate Ma noi siamo così tranquilli qua Che arrivano dal cielo e fanno esplodere tutto Ma guarda non ci ha colpito nulla Continuiamo stessi a dobbire il nostro divano Credo che stiamo avendo molta fortuna Vedo meteore che ci passano a fianco tutto il tempo Tutto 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 il tempo Allora speriamo di continuare ad avere fortuna Già già però almeno sono comodo Questa è l'unica nota positiva Ci godiamo alla fine del mondo Esatto Siamo a 3 a 3 Vediamo se magari viene preso soltanto uno dei due E la serie viene diviso il divano a metà Capito? Soprattutto è solo uno dei due Altrimenti continuiamo a pareggiare costantemente Però mi sembra che stiano finendo Vado Per decidere chi vince Tu spiega che cos'è Io vado Attiviamo questo Praticamente invece che un solo disastro Ce ne saranno due Guardala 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 È stata azionata È stata azionata No non è che ce ne saranno due Mi ha detto molti disastri Secondo me però Dato che c'è scritto uno Vuol dire che ci sono due disastri Capito? Se ci fosse tipo due sarebbero tre disastri Ah quindi dici in base a se le persone lo prendono In ogni caso In ogni caso 4 a 4 Due disastri Quello che sopravvive vince O comunque quello che dura di più in questo round Sì secondo me sarà difficile con più disastri È il round definitivo Adesso vediamo un po' cosa esce fuori Allora se esce qualcosa tipo lo tsunami Come si fa a salire sopra? Ok ho visto tutto Quindi sono pronto a reagire Ma perché abbiamo la vista strana? È la vista strana? Perché credo sia una tempesta di sabbia Esatto esatto È una tempesta di sabbia e poi Ok E sandstorm Ok praticamente arrivano degli oggetti volanti E li dobbiamo schivare E li dobbiamo schivare Da cavolo però eh Ok Ma c'è anche qualcos'altro? No perché teoricamente Abbiamo speso 100 robux Ma no scusami stesso Ho speso Hai speso? Quindi dammi il mio multidisaster Perché se no qua spacco la faccia a qualcuno Io non lo vedo Aiuto Aiuto Steph si sta distruggendo tutto Sì Aiuto Non siamo sicuri neanche qui dentro mi sa Però bella questa Non l'avevamo mai fatta Bella Ah ah è davvero bella E io mi metto qui dentro Anche io mi metto qui dietro Mi nascondo e speriamo bene Ok qua Così Però è solo un disastro È una delusione Sì è solo uno Ma dai dai scusa Ne deve arrivare un altro però Non credo Ma che cavolo Mi sa che a sto punto Ne arrivassero Se non è che parte Non appena finisce questo Tipo Ah ok bravo Sei sopravvissuto fino a qui Ora ne parte un altro Con già la mappa distrutta Capito? Non lo so Vediamo vediamo Potrebbe essere Sì potrebbe Non c'è più tetto Eh lo so lo so Io sono dietro qualcosa Però è davvero tosta Perché mi stanno carolando Stiamo rischiando già solo Col Sandstorm Eh te lo dico Sì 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 Oh mio dio Sta scomparendo tutto l'edificio E sta morendo un sacco di gente È notato Io sono dentro Una sorta di ripostiglio O qualcosa del genere Oh mio dio No allora Io ero in una stanzina Che mi è sparita totalmente È stessa situazione Non avevo più muri Ho metà vita Ho metà vita Non ce la sto facendo Non ce la sto facendo Oh no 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 Uh Sono fortissimo No sono morta All'ultimo Sei morta? Non ci credo Sei morta? Ok devo sopravvivere Devo sopravvivere Voglio la vittoria netta Ok Uh Ho vinto Bravissimo Bravissimo Ce l'ho fatta Ferre di 10 secondi Non ce l'hai fatta Che sfiga In ogni caso Devo dire Che abbiamo pagato Una cosa per nulla No però scusami Ancora con l'uno Questa macchina Cioè ma non funziona Cioè non funziona allora Fa schifo Ragazzi Lasciateci un like Altra prima volta che avete Il nostro video Potete considerare Da di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao ciao Ciao